Se la sfida alla Fermana costituiva per il Bitonto un test probante, affrontare il Lecce era arduo cimento, sia per le categorie di differenza, sia per la qualità oceanica del gruppo guidato da Marco Baroni. Così questa impegnativa amichevole estiva è servita a mister Claudio De Luca a rodare ulteriormente schemi tattici e sincronismi fra i suoi. Al Via del Mare, baluardi difensivi sono Lanzolla e Danilo Colella, signori della mediana Biassonne e Manzo, Rimoli Guadaluppi e Danna, opaca la prestazione per lui stavolta, alle spalle di Lattanzio. L'allenatore Scuola Juve si affida alla maestria di Lucioni, dietro, eleva un muro nordico nel mezzo e sfodera il trio Listkovski, Coda e Olivieri in attacco. Il 4-3-3 di Contiana Memoria dei padroni di casa è arrembante, i neroverdi confermano la loro maggior vocazione offensiva, contrine suadenti eppure un poco imprecise. Si soffre di più a centrocampo. Al minuto 11, vantaggio giallorosso, insistita manovra avvolgente e botta radente di coda. Dopo la segnatura avversa, i leoncelli si fanno più autorevoli e reggono bene il campo, tant'è che i leccesi riemergono al 39esimo con un mancino di Bjorkengrin che si bila accanto al palo e al 42esimo con la conclusione potente di Lucioni che griffa il raddoppio. 60 secondi e email di testa di Lattanzio. Ripresa, turbinio di cambi, sperimentazioni in ogni dove, grandine di occasioni. Timido tiro di Santoro all'ottavo, blocca sicuro Gabriel. Poco prima del quarto d'ora, imbucata per Liskovski, esce all'epidotteri Lonoce, sventa la difesa. Al diciassettesimo triplicano i Salentini con un'inzuccata di Elgason. Alla mezza, doppio intervento di Lonoce su Rodriguez che evita il crollo ai suoi. Tre primi dopo, mancino ravvicinato di Milli in diagonale, il guantone dell'estremo neroverde dice ancora no. Poker di testa di Paganini al 37esimo che dopo si inventa una rovesciata che il guantone del goalkeeper Bitontino disinnesca. A 60 secondi dal triplice fischio di congedi, velo di Rodriguez e lo scatenato numero 7 fulmina Lonoce per il 5-0 che tira giù il sipario alla contesa.